Oh, prego. Aperto. Benvenuti amici di PMG Sport Futsal qui al Palapettini di Fiano Romano per la partita tra Città di Cavena e Città di Falconara. Vedete in campo entrare la compagine ospite che oggi per loro può essere un giorno importantissimo perché in caso di vittoria le Citizens conquisterebbero matematicamente il primo posto. Entra in una maglia gialla maculata il Cavena per cercare invece di continuare la striscia positiva dopo la vittoria tanto cercata e tanto voluta a Cagliari contro il futsal femminile. Vi presentiamo intanto la terna arbitrale mentre i due capitani cominciano a stringersi la mano per il consueto tiro della moneta. La terna arbitrale è formata da Dario Di Nicola di Pescara, Lorenzo Di Guilmi di Vasto, cronometro Luca Paverani della sezione di Roma 2, Nega e Luciani, due numeri 10, due grandissime campionesse di questo sport. Luciani leggermente più giovane della italo-brasiliana che invece vanta un'esperienza decennale nel futsal. L'andata tra queste due squadre si è giocata un paio di settimane fa. Il Cavena era passato in vantaggio con il gol di Maria Laura Furman ed era rimasto anche in vantaggio a Falconara per un tempo e mezzo, poi è venuta fuori la qualità delle Citizens che sono riuscite a rimontare. Saluto intanto tutti coloro che ci stanno seguendo, in particolare Davide che mi rivolge un pensiero, lo ringrazio. Foto di rito per il Città di Cavena, tutte insieme, oggi unica indisponibile Serena Benvenuto, squalificata per somma d'ammonizioni, era diffidata a Cagliari e ha ricevuto il cartellino giallo a 3-4 minuti dalla fine. Vediamo intanto il quintetto iniziale per il Falconara: Di Biase tra i pali, Pato Dalmaz con il numero 4 Tati, con il numero 3 Guti e la quarta con il numero 13 Nona, quindi parte per ora dalla panchina Capitan Luciani, mentre il Cavena intanto finisce di fare le foto. Poi vi presenteremo anche il quintetto. Intanto vi diciamo tutta la rosa del Cavena con il numero 4 di Sabatino, numero 8 Bea Martin, 10 Capitan Nega, 11 Furman, 13 Nori, 14 Oliveira, 19 Agnello, 21 Masini, 22 D'Amelia, 24 Macchiarella, 27 Castagnaro, 30 Pacolini. Per il Falconara numero 1 tra i pali Di Biase, 3 Guti, 4 Tati, 7 Marta, 10 Sofia Luciani, 13 Nona, 14 Giorgia Bernotti, 16 Isa Pereira, 21 Erika Ferrara, 22 Gioia Marcelli, 77 Pesaresi Gioia, 99 Pato Dalmazza. Allenatore Neri Massimiliano per il Falconara, Roberto Chiesa per il Cavena. Intanto subito una novità perché scende tra i pali dal primo minuto Francesca D'Amelia, quindi turno di riposo per Bianca Castagnaro insieme a Nega, Furman, Macchiarella e Agnello. Le due squadre rispetteranno un minuto di silenzio per un lutto in casa Falconara. Quindi un momento molto toccante questo sicuramente per le giocatrici del Falconara che hanno richiesto questo minuto di silenzio ad inizio gara. Minuto di silenzio rispettato da tutti i pochissimi spettatori ovviamente perché la partita si gioca a porte chiuse. È tutto pronto per il fischio d'inizio, ultimi dettagli da sistemare, forse la sistemazione di Bea Martin in panchina, ci siamo, è tutto pronto. Si attende il fischio dell'arbitro Dario Di Nicola. Nega sul punto di battuta, primo possesso per il Cavena. Si comincia subito, primo possesso gestito dalle padrone di casa. Agnello a manovrare, largo da Furman che scambia rapidamente con Macchiarella. Furman a largo sulla destra per Nega che deve proteggere palla, prova a salire subito col pressing il Falconara che riesce a conquistare il possesso con il primo fallo laterale della gara. Se ne incaricherà la numero 13 Nona. Subito primo giro palla con Guti che scarica da Nona, ancora Tati, Cavena che come al solito abbassa molto il proprio baricentro e attende l'iniziativa avversaria per poi cercare di ripartire in contropiede.
Pato Dalmaz prova a accendersi subito la numero 99. Pallone indietro per Tati. Ancora Nona. Spalle alla porta, Pato Dalmaz. Chiude Laura Furman, che riesce a conquistare la rimessa dal fondo. Rimette in gioco quindi D'Amelia con le mani, subito larga dalla numero 11 argentina. Agnello con calma da Furman. Furman cerca un corridoio molto complicato, non può arrivare Saragnello. Allora prima rimessa dal fondo anche per il Falconara, con Angelica Di Biase che rimette in gioco con le mani. Portiere straordinario, sta facendo una stagione ad altissimo livello. Anche con il Capena ha fatto vedere grandissime cose e ha salvato un po' la sua squadra in una partita che non si era messa bene inizialmente per il Falconara, che poi però è riuscita a rimontare con un risultato finale di 5-2. Intanto Macchiarella recupera palla, può ripartire, punta Nona, ancora Macchiarella, frena, fa salire le compagne, scarica da Nega, prova subito con il sinistro Nega, addosso a Pato Dalmazza, ancora la numero 10, dentro per Macchiarella, la tocca Nona, si salva il Falconara, che ora riparte con calma. C'era stata però un'ottima chiusura di Diletta Macchiarella. Qua intanto il lancio lungo, sponda di testa di Guti e poi Pato Dalmaz ricomincia da dietro. Scambiano Tati e Nona, ancora la numero 4. Gli spazi sono pochi, si continua a girare sulla tre quarti, l'errore di Guti, riparte Furman, 1 contro 1, Maria Laura Furman, la parata di Di Biase, prima occasione della gara per il Capena, Maria Laura Furman, recupero palla straordinario, poi brava Di Biase in uscita a chiudere lo spazio alla numero 11 argentina. Grandissimo rischio però qui preso da parte del Falconara. Palla persa in posizione critica da Guti. Qua attenzione, calcio d'angolo battuto non benissimo. Nega recupera, ci prova Nega per Agnello! E arriva il gol del Capena! 2 minuti, 24 secondi. Sara Agnello, il secondo gol di stagione. Vantaggio Capena. Anzi, riprende il gioco, in vantaggio il Città di Capena con il gol di Saragnello. Falconara costretto ad inseguire, un po' a sorpresa qui al Palavertini di Piano Romano, prova subito a reagire Tati, D'Amelia a dire di no, è spaccata, Nega la tiene in campo poi e spazza via come può. Nona, subito in reazione forte da parte delle Citizens che ora manovrano con Nona, dentro per Rafa Dalmaz, pallone che rimane lì in qualche modo. D'Amelia alla fine fa sua la sfera, manovra Nega con calma. Agnello, Macchiarella, alza il pressing il Falconara, Agnello allontana come può, non rischia nulla al numero 19 in questo caso, scelta di prudente. Rafa Dalmaz in qualche modo mantiene il possesso, poi pallone per Tati che cerca spazio per il tiro, uno scarico invece per la numero 99, triangolazione bellissima ma altrettanto bella la parata di Francesca D'Amelia, che non vuole essere da meno della collega di reparto Bianca Castagnaro e lo sta subito dimostrando con 2 grandi interventi. Pato Dalmaz, Tati, Guti all'indietro per Nona, ancora Pato Dalmaz. Continuano a muoversi tanto le giocatrici del Falconara che alla fine però sbagliano. Furman, buona la palla per Macchiarella, un 2 contro 2. C'è Agnello dall'altra parte, pallone leggermente troppo lungo. Mentre intanto esce Nega per lasciare spazio alla numero 14 in onore di Johan Cruyff, Jennifer Oliveira. L'olandese che ha trovato il primo gol con la maglia delle Levrotte proprio mercoledì scorso a Cagliari. Una rete pesantissima che ha messo la parola fine alla partita che si è giocata tra le Sarde e il Città di Capena, terminata 1-5 in favore delle padroni di casa di oggi. Ma torniamo subito qui al Palavertini perché Guti prova a mettere in mezzo per Pato Dalmaz che non può arrivare su questo pallone. Con calma ora il Capena, sono passati appena 4 minuti, poco più. Furman per Oliveira, spalle alla porta,
Subito gioco da pivot da parte di Gianni Oliveira. Macchiarella di prima a cercare la numero 14 olandese, che involontariamente si scontra con Tati. Chiede scusa a Oliveira, forse bisogna fermare il gioco, però un colpo in faccia subito dalla giocatrice brasiliana, che sembra fortunatamente però poter riprendere. Rimette in gioco Di Biase. Riparte il Falconara, Capena tutto nella propria metà campo. Ancora Tati a manovrare questo pallone. Scarico da Nona. Pato Dalmaz, punta Agnello, chiude Furman, il rimpallo favorisce la numero 99. Dalmaz, D'Amelia a dire di no, mettere in calcio d'angolo. Tati ad incaricarsi della battuta di questo calcio d'angolo, proverà sicuramente lo schema al Falconara, pallone messo dietro, schema non riesce, Oliveira può ripartire, Oliveira spinta forse da Tati, si gioca tutto regolare. Rimessa dal fondo, corner non sfruttato sicuramente bene dalle ragazze allenate da Mister Neri, che continuano comunque a tenere il pallino del gioco in mano. Il tiro di Tati, D'Amelia ancora lei. Capena sicuramente può contare su due ottimi portieri. Ancora altra conclusione deviata stavolta da Oliveira. Calcio d'angolo per il Città di Falconara. 5 minuti e 27 trascorsi, 14:33 al termine di questa prima frazione di gioco. 1-0 Capena per ora. Attenzione al calcio d'angolo battuto all'indietro verso Nona. Conclusione velleitaria, lontana dallo specchio della porta. Con calma ora il Capena che cerca di riprendere fiato. Inizio ad altissimo ritmo da parte di entrambe le squadre. Chiama il cambio mister Chiesa per la numero 24 Diletta Macchiarella. È pronta ad entrare, ad esordire con la maglia del Capena la numero 4 Serena Di Sabatino, classe 2000, ex Casal Torraccia. Mercoledì è stata la volta invece di Claudia Masini, classe 2005 addirittura, che per poco non trovava il gol all'esordio. Palla buona per Furman intanto, spinta un pochino da Dalmaz, tutto regolare. Secondo il direttore di gara si riprende con il fallo laterale per il Città di Falconara. Eccola qui Di Sabatino che deve affrontare subito Nona, un cliente sicuramente non facile. Pato Dalmaz, scarico all'indietro verso Tati. Ancora il pallone buono per Dalmaz, che temporeggia, scarica dietro, pallone ancora dentro Tati. Controllo non felicissimo, ancora lo scarico per Guti. Guti punta Di Sabatino, il tiro di Guti, Agnello chiude in calcio d'angolo. Calcio d'angolo battuto corto, Guti addosso a Di Sabatino. Altro tiro dalla bandierina, questa volta però dall'altra parte del campo. Sarà Tati stavolta ad incaricarsi della battuta. Pallone dietro, Nona, spara alto, nessun problema stavolta per la difesa del Capena, che può ripartire dal proprio portiere. Con calma il Capena, Furman verso Agnello, c'è il tocco di Guti, fallo laterale per le Leprotte. Agnello a cercare Oliveira, l'anticipo di Nona, 2 contro 2, la chiusura di Agnello, si allunga troppo palla la numero 13. Qui un po' sulle gambe Jennifer Oliveira, si è fatta anticipare da Nona. Fallo laterale battuto corto, Tati dall'altra parte per Guti. Ancora a scambiare Tati e Guti. Eccola la numero 4, pallone per Pato Dalmaz. 1 contro 1 con Agnello, Dalmaz forse con una mano, e infatti sì. Sul cambio di direzione Pato Dalmaz ha praticamente stoppato il pallone con la mano. Prima infrazione della partita commessa dal Città di Falconara,
13:02 alla fine del primo tempo. Lungo Agnello a cercare Oliveira, scontro tra titani. Riparte il Falconara, nona per Pato Dalmaz, 1 contro 1 con Agnello, pallone in mezzo, salva la difesa sulla neoentrata Marta, subito vicinissima al gol. Alla fine è stata Di Sabatino a liberare in calcio d'angolo. 12:46 alla fine del primo tempo. Ancora pallone corto per Marta, ancora altra chiusura e ancora altro giro dalla bandierina. Pallone scotellato all'indietro verso Nona. Largo ancora da Tati, Tati 1 contro 1 con Di Sabatino. Duello tra numeri 4, Tati ancora, magia per Pato Dalmaz, spalle alla porta la numero 99. Pallone all'indietro. Ancora Tati. Se la sposta sul sinistro, pallone per Dalmaz, la parata straordinaria di Francesca D'Amelia, a dire di no. Incoraggiata da tutta la squadra, la numero 22 si sta facendo trovare pronta. Anche per lei esordio in Serie A, dopo, anzi no, pardon, prima presenza da titolare perché ha esordito invece in casa con il Granzette parando il rigore a Troiano. Pallone messo in mezzo intanto che passa pericolosamente all'interno dell'area, non la tocca nessuno. Si ripartirà con il fallo laterale per il Cavena, si lamenta Pato Dalmaz che alla fine ottiene però il possesso della rimessa. Qui sembrava non ci fosse stato nessun tocco. Attenzione a Nona, intanto il pallone passa, D'Amelia esce un po' pericolosamente, alla fine Marta chiude. Più uscita un po' da portiere di calcio a 11 da parte di D'Amelia, che è addirittura arrivata fuori dall'area. Tanto nonostante non conosca benissimo lo spagnolo, insomma, commento di apprezzamento da parte di Leo Aprea verso il nostro Maxi, che è stato preparatore del Cavena per un periodo, poi è tornato in Argentina. Intanto il pallone è uscito. Pato Dalmaz, punta Macchiarella, pallone per Marta, scarico dietro, Tati con la punta, pallone sul fondo. Agnello con la punta in avanti, Oliveira prova a proteggere, il pallone rimane in campo però, Pato Dalmaz, scarico da Marta, ancora il pallone buono, Marta ancora, Pato Dalmaz se la porta sul destro, tiro centrale, blocca D'Amelia, subito in avanti Agnello, Agnello attenzione rischia, alla fine Di Sabatino si prende il fallo laterale, giovane ma furba la numero 4 che ora abbandona il campo per l'ex Casaltorraccia anche lei, Claudia Masini. Mentre intanto mister Neri chiama il primo time out, 1-0 per il Cavena per ora, 11:27 alla fine, il Falconara come all'andata si ritrova sotto. Vediamo se il risultato sarà lo stesso, se questa volta il Cavena riuscirà a completare l'impresa. A tra poco. I veri appassionati. No, perché non inquadra. Come si capisce quando chi chiama il semaforo? Perché Il cronometrista indica? no, ti danno il time out quando la palla è la tua. Quindi se tu chiami il time out e esce la palla, Ti prende il fallo laterale. esatto, se no non è. Se no non lo puoi chiamare. No, non te la danno, quindi in base a di chi è la palla capisci chi ha chiamato il time out. Era più semplice. In base a chi. No, dico va bene, dico sono sempre accesi. Ah, preciso. Io riposo solo che fammi un attimo perché insomma riprende la gara. Sarà proprio la neoentrata Claudia Masina ad incaricarsi di questo fallo laterale. Poco movimento, pallone allora a cercare subito Jennifer Oliveira che passa in mezzo a 3. Tati alla fine chiude in fallo laterale. Sempre pronta a fare a sportellate la giocatrice olandese. Macchiarella, Agnello, lungo subito per Oliveira, spinta un pochino da Tati, tenta una giocata difficile, il pallone rimane lì.
Di Biase in uscita a chiudere, pallone lungo, è buono per Pato Dalmaz. Marta, Tati, ripartenza veloce del Falconara, Marta se la porta sul sinistro, D'Amelia, la palla rimane lì in due tempi alla fine, ancora Francesca D'Amelia, poi rinvio lungo per Macchiarella che non può arrivare però su questo pallone. Prova ad accelerare i ritmi il Città di Falconara, mentre è entrata con il numero 16 Isa Pereira. Eccola qua, proprio in possesso di palla numero 16. Tacco per Tati, ancora Isa Pereira. Pato Dalmaz da sola, la palla dentro, si salva in qualche modo il Cavena. Qui colpevolmente lasciata sola la numero 99, che non ha saputo approfittare di questa buona occasione. Isa Pereira, Marta, tunnel ai danni di Oliveira, poi il pallone rimane lì, può ripartire Oliveira. Marta alla fine a recuperare questo pallone, poco accompagnata questa ripartenza. Tati, Marta, dentro per Pato Dalmaz, ancora Marta, il tiro, pallone sul fondo, non c'è stato il tocco di Agnello. Continua a spingere il Città di Falconara. Ricci Rod ci chiede il minuto, 10 alla fine, quindi siamo esattamente a metà primo tempo in questo momento. Il cronometro si trova dietro la porta difesa in questo momento da D'Amelia, quindi sì, effettivamente è un po' difficile da inquadrare, scomodo più che altro. Tati, largo subito da Marta, ancora cambio banda per Tati. Pato Dalmaz, si gira, Masini, scivolata. Pereira, Pato Dalmaz, ancora per Pereira. Controllo non felice di Marta, Macchiarella in mezzo a due, non può passare, ancora Tati, recupera, punta la porta, Tati e D'Amelia a dire di no. Qui il Falconara chiede un rigore, ma Masini era già a terra, non poteva assolutamente spostarsi, poi non ci è sembrato di vedere il tocco di mano in questo caso. C'ha dei numeri, ragazzi. Riprende il gioco ancora il Falconara. Marta, palo esterno. Buona, buona, dai, dai che è buona, dai, dai. Tati, Marta, ancora scarico all'indietro per Isa Pereira. Ancora Tati sulla sinistra, pallone in mezzo, D'Amelia respinge corto, poi Tati sull'esterno della rete. Cambio intanto per il Cavena, esce diretta Macchiarella, entra Saragnello. Rinvio di D'Amelia a cercare Nega, Isa Pereira di testa in anticipo. Agnello vince questo contrasto e vince anche il rimpallo perché si prende il fallo laterale. 9 minuti 0-3 alla fine. Agnello per Nega. Isa Pereira sfrutta la sua fisicità per arrivare di testa su questo pallone. Mentre fa il suo ingresso in campo Capitan Sofia Luciani con il numero 10 che riceve adesso il pallone. 1 contro 1 con Nega, se la porta sul sinistro, pallone buono per Isa Pereira che mette in mezzo D'Amelia in due tempi. Pallone troppo lungo però, impreciso per Furman. Sicuramente esordio dal primo minuto non semplice per D'Amelia, che gioca contro la squadra prima in classifica finora, come un gatto D'Amelia anche su questo pallone, che però sfugge dalle mani e finisce in fallo laterale. Entrata intanto anche la numero 21 Erika Ferrara, che riceve ora il pallone, conclude lontano dalla porta però. Con le mani D'Amelia, ancora una volta lungo a cercare Nega che stavolta mette giù, pallone passa, Furman, brutta palla persa, attenzione, poi anche Marta se la perde, rimane in attacco il Capena, Furman 1 contro 1, viene raddoppiata la numero 11, gestisce e torna indietro, poi viene messa giù, non c'è fallo per l'arbitro, Masini ci prova col destro, blocca Angelica Di Biase.
Ancora Luciani per Isa Pereira. Ferrara, cercare Luciani, 1 contro 1 con Masini, il tacco ancora per Erika Ferrara, si fa vedere Isa Pereira. Luciani, Luciani, ancora largo da Isa Pereira, continua la transizione offensiva del Falconara, pallone all'indietro per Ferrara, bellissima azione questa da parte della compagine ospite. Tanto rispondiamo a Marco Dughetti che ci chiede come mai non gioca Castagnaro, essenzialmente per scelta tecnica da parte dell'allenatore che ha concesso un turno di riposo. Alla numero 27, ma D'Amelia sta dimostrando insomma di essere perfettamente all'altezza della situazione, quindi calcio d'angolo per il Città di Cavena. Furman dalla lunetta, pallone battuto all'indietro verso Agnello, prova ad uscire subito il Falconara, ancora Furman, largo di Sabatino, pressata la numero 4, riparte il Falconara con Marta che poi frena. Ancora il Falconara, Ferrara, Isa Pereira, Luciani, dentro per Marta, poi scarico all'indietro, il tiro ribattuto da Agnello, ancora Luciani. Luciani, pallone dentro, attenzione al tocco di Marta, pressata però da Capitan Nega. Rimessa in gioco per le padrone di casa. Luciani continua il giro palla nella metà campo avversaria del Città di Falconara, pallone dentro di Ferrara, imprecisa stavolta la numero 21, non crea pericolo. Qui pallone giocato corto da D'Amelia, pressata di Sabatino, decide di mettere fuori, di non rischiare. 6 minuti e 11 alla fine di questo primo tempo, 1-0 Città di Cavena per ora. Decide il gol di Sara Agnello. Ferrara. Marta sulla linea di fondo, pallone messo in mezzo, non arriva di un niente Erika Ferrara. Riparte Nega. Arriva l'uomo da dietro, non gli chiamano il raddoppio le compagne a Nega che perde questo pallone. Ancora Erika Ferrara, se la porta sul sinistro, conclude, blocca D'Amelia. Che poi la gioca con calma stavolta da Nega, prova a gestire questo possesso del Città di Cavena. Agnello. Il movimento errato da parte delle compagne di squadra. Ancora Isa Pereira. Luciani, ancora buona per la numero 16 che rientra in chiusura. Nega non si fa saltare. Ci state seguendo in tantissimi quest'oggi, vi ringraziamo per questo. Qui intanto Furman prova ad uscire, pallone troppo lungo però. Marta intanto punta Agnello, se la porta sul destro, D'Amelia con la mano sinistra a coprire il primo palo. Tanto concludo il discorso che stavo facendo prima, ci state seguendo in tantissimi, sappiamo che sia il Cavena che il Falconara hanno due tifoserie molto accese, soprattutto le abruzzesi che stanno diventando una piazza sempre più storica di questa Serie A, ma anche il Cavena nel suo piccolo ha i suoi seguaci sempre presenti, online ovviamente, poi speriamo si potrà tornare anche all'interno dei palazzetti il più presto possibile. Luciani intanto se la porta sul fondo, Di Sabatino a chiudere. Tanto cambio per il Cavena, esce proprio Serena Di Sabatino, entra Diletta Macchiarella.
Qui nessuno va a riprendersi il pallone, che addirittura deve rimettere in gioco l'arbitro. Addirittura Angelo Piloni scrive forza Cavena dalla Sardegna, questo è un onore. Attenzione intanto Ferrara, Marta, Luciani. Il tacco per Isa Pereira, ancora Marta. Gioco di gambe, punta Agnello, poi preferisce scaricare all'indietro, ancora Isa Pereira. Isa Pereira. E qui Furman poi spazza via. Intanto Pereira, che non aveva controllato benissimo il pallone, Nega è riuscita a fermare l'iniziativa avversaria. Ancora Falconara in possesso, Luciani. Isa Pereira arriva sul fondo, il pallone dietro, salva Agnello, che poi non riesce a ripartire palla al piede. Ma qui salvataggio importante da parte di... Chiedo scusa ai tifosi del Falconara, giustamente mi correggono sul nome della regione, marchigiani e non abruzzesi. Chiedo venia a tutti i tifosi del Falconara per questo errore. Ma intanto continuano a manovrare le marchigiane a questo punto, che provano ad avanzare. Ferrara però viene fermata da Oliveira, l'ultimo tocco è dell'olandese secondo l'arbitro, rimessa in gioco per il Falconara. Pallone che non passa, ancora Isa Pereira. Attenzione intanto Macchiarella scodella in avanti, poteva essere una buona occasione per la ripartenza. Passaggio non preciso però che non trova sulla corsa Oliveira. 3 minuti e 12 alla fine. Mantiene il pallino del gioco in mano il Città di Falconara. Capena come al solito con un'ottima fase difensiva per ora. Oliveira conclude addosso a Isa Pereira, fallo laterale. Attenzione intanto a rinvio lungo, Agnello di testa, parata meglio, rischia l'autogol qui il Cavena. Macchiarella a cercare Masini, pallone impreciso. Sì, partita molto simile a quella dell'andata per ora, sia per il risultato sia insomma per lo svolgimento della gara in sé. Luciani, tacco per Ferrara, Marta, ancora Luciani, scambia con Isa Pereira, la chiusura di Agnello. Agnello, rinvio lungo. Marta, Ferrara. Il pressing di Diletta Macchiarella che si prende anche il fallo laterale. L'applauso da parte di tutte le sue compagne. Attenzione tanto al contrasto. Agnello in chiusura. Oliveira non controlla bene. Ancora Luciani. Addosso alla numero 14. 1 minuto e 40 alla fine, Luciani. C'è un blocco da parte di Isa Pereira su Macchiarella. Punizione per il Cavena, Tati era andata alla conclusione. Ancora una volta però D'Amelia si era fatta trovare pronta. Punizione Cavena quando mancano 1 minuto e mezzo alla fine di questo primo tempo.
Qui pallone lungo di Agnello recuperato subito dal Falconara. Marta con il destro. Pallone sul fondo. Qui D'Amelia mette giù Ben Oliveira, Macchiarella, torna all'indietro D'Agnello, prova a gestire il possesso del Cavena in questi ultimi minuti. Masini non bene con il sinistro, ancora Isa Pereira. Il velo di Luciani verso nessuno però, perché Tati era rimasta in posizione arretrata. Ha provato una giocata a memoria, capitan Sofia Luciani. Agnello in avanti per Oliveira che fa scorrere. Tati la tocca e si prende il fallo laterale. Stavolta giusta l'indicazione del direttore di gara che assegna il fallo laterale ad Il Cavena. Chiama uno schema di Letta Macchiarella che incrocia le braccia. Pallone arretrato verso Agnello, pressing alto di Marta, all'indietro per D'Amelia che tira avanti come può. Luciani e Furman a contendersi il pallone. Alla meglio la numero 16 che però concede ancora il fallo laterale alle avversarie. 52 secondi al termine della prima frazione di gioco. Agnello colpisce male. Rimessa dal fondo. A spazio Isa Pereira, se lo prende tutto la numero 16. Pallone per Marta, spalla la porta la numero 7. Poi la palla ancora per Pereira che però controlla fuori dal rettangolo di gioco. Furman. Oliveira non controlla, Luciani recupera. Adesso Marta. All'indietro per Tati. Tati, gioco di gambe della numero 4, scarico all'indietro. Furman anticipo, può partire 1 contro 1. Furman 2-0, Città di Cavena che quando attacca fa malissimo. 16 secondi alla fine del primo tempo, clamoroso al Palapertini. Il Cavena è in vantaggio 2-0 sul Falconara. Cazzo. Adesso sono 2 gol da recuperare per il Falconara che sicuramente tenterà il tutto per tutto nella ripresa. Mancano 10 secondi alla fine della prima frazione. Agnello allontana. Di Biase. Si spintonano Marta e Agnello. Suona la sirena, finisce il primo tempo. Città di Cavena 2, Città di Falconara 0. Clamoroso per ora al Palapertini. Decidono i gol di Sara Agnello e Maria Laura Furman. Noi ci rivediamo per Noi torniamo qui al Palapertini per il secondo tempo. Non scollegatevi perché le emozioni saranno ancora tante.
Dimmi te. Rieccoci tornati qui al Palavertini di Piano Romano per il secondo tempo tra Città di Cavena e Città di Falconara. 2-0 per ora per le Leprotte, che conducono grazie al gol di Sara Agnello e Laura Furman. Intanto vorrei subito rettificare una cosa: se si sono sentite insomma delle parole poco consone a quello che è questo sport, insomma non sono state pronunciate da me, come qualcuno scriveva sotto nei commenti. E poi vabbè, ovviamente chiedo vegna ancora per l'errore regionale, diciamo così, pure perché questo periodo insomma conta parecchio far parte di una regione o di un'altra, quindi insomma chiedo vegna. Riparte intanto il gioco, che quella è la cosa più importante. Subito Pato Dalmaz, spalla alla porta, fermata da 3 giocatrici. Falconara che ora tenterà il tutto per tutto, perché deve recuperare 2 gol. Ricordiamo che in caso di vittoria della compagine marchigiana, stavolta sì, il Falconara appunto sarebbe matematicamente primo e quindi accederebbe ai playoff da capolista. Rinvio lungo di D'Amelia, subito a cercare Jennifer Oliveira, pallone troppo lungo però. Subito Nona. Pato Dalmaz, ancora per Tati. Ancora Pato Dalmaz per la numero 13 Nona, ancora Tati. Oliveira, Pato Dalmaz. Tati, Oliveira. La chiusura di Furman, il fallo laterale. Ancora il Falconara nella metà campo avversaria con Tati. Pallone buono ancora per Nona, che prova a cambiare banda, ma Chiarella recupera, poi tira addosso alla compagna Furman, che chiude in fallo laterale come può. Ancora pallone dentro, blocca D'Amelia. D'Amelia lungo a cercare Furman, 1 contro 1, finisce a terra la giocatrice argentina, tutto regolare per l'arbitro, pallone dentro, Pato Dalmaz, scarico dietro, Tati, fermata da Oliveira. Intanto Furman il colpo sicuramente l'ha subito, perché continua ad avere problemi, sembra però poter continuare a giocare la numero 11. Intanto Dalmaz, scarico dietro, ancora Tati, rientra con il destro Tati, pallone che è uscito, c'è stato il tocco però di una giocatrice del Città di Cavena. Allora altro giro dalla lunetta per il Falconara. Qui pallone imbattuto verso Guti, che non controlla bene, ricomincia il Falconara dal proprio portiere, Di Biase verso la numero 4 Tati. Ancora Guti, Nona. Pato Dalmaz, pallone errato, Macchiarella chiude in fallo laterale. Continua a mantenersi nella metà campo avversaria al Falconara, Cavena a difendere con le unghie e con i denti il doppio vantaggio. Pato Dalmaz, ancora Macchiarella, in pressing su Tati, gestisce questo pallone, se lo porta sul sinistro, dentro ancora per la numero 99. Tati cerca spazio per la conclusione, D'Amelia a dire di no, rimane in piedi, non era una parata semplice questa da parte della numero 22, che il pallone era ben indirizzato, è riuscita però a smanacciare fuori dallo specchio. Pallone dietro, il tiro ribattuto da Agnello. Pato Dalmaz tenta la conclusione di punta, Agnello lamenta un blocco da parte di Guti. Insomma, arbitraggio che però ha lasciato scorrere molto, l'abbiamo visto anche da parte del primo tempo, pochissimi fischi da parte di entrambi i direttori di gara.
Ancora una volta D'Amelia lungo, Nega non controlla. Tati prova la conclusione, in 2 a chiudere, Agnello mette fuori. Pato Dalmaz. Guti. Non si intende con la numero 3 Tati. Riprende il gioco il Capena, sempre a cercare questa soluzione lunga. D'Amelia, viene messa giù Nega, anche per questa volta non c'è il fischio dell'arbitro, riprende il gioco il Falconara, 16:25 alla fine. 2-0 Capena per ora, qui Nega tocca ma non riesce a controllare. Nona. Ancora per Tati, ancora Nona. Riesce a girarsi su Nega, pallone poi messo dietro, Furman recupera, prova a ripartire il Capena, Furman se l'allunga troppo. Intanto ci aggiornano dagli altri campi, Cagliari e Granzette stanno pareggiando 4-4 per ora. Nona se la porta sul destro, risultato questo importante per il Capena perché sicuramente farebbe comodo dal punto di vista della salvezza, ma c'è il gol di Pato Dalmaz che buca le mani a Francesca D'Amelia. 2-1 Falconara che rientra in partita quando mancano 15 minuti e 44 alla fine. Partita lunghissima, 15 minuti nel futsal sono un'eternità. Rete meritata questa da parte del Falconara, data la mole di gioco creata. Capena che stava provando a difendere come al solito il vantaggio accumulato. Nona. Nega. Messo a terra, attenzione, pallone dietro, ancora Pato Dalmaz. L'arbitro intanto a richiamare subito la calma, in riferimento soprattutto a Guti. D'Amelia ancora una volta, lungo, Nega stavolta ci arriva di testa, Macchiarella mette giù. Ci prova Macchiarella, addosso a Guti, ancora di Sabatino che è all'ultima a toccare. Nona, se la porta sul destro, dentro per Pato Dalmaz, dall'altra parte per Guti, pareggia il Città di Falconara. 2 gol in successione. 14:56 alla fine, ha pareggiato il Città di Falconara. Due gol che sicuramente fanno male al Capena, che insomma per quello che aveva creato era in vantaggio 2-0 con molto cinismo. Qui intanto Nega viene messa giù, c'è fallo di Tati, prima infrazione commessa dal Falconara. Quindi Furman e Agnello nel primo tempo, Guti e Pato Dalmaz nel secondo. Dalmaz che sale a quota 18, in corsa nella classifica marcatori contro una Manin che però dopo i 6 gol segnati alla Lazio sembra veramente irraggiungibile. Qui intanto punizione battuta male da parte del Capena.
con questo pallone che termina direttamente sul fondo. Ancora Nona dentro, D'Amelia forse disturbata ma straordinaria su Marta. Grandissimo intervento questo da parte della numero 22 che si rifà sull'errore del primo gol. Nona mette dentro Marta di prima, troppo defilata. Esultano ovviamente i tifosi del Falconara che ci stanno seguendo perché sanno benissimo che in caso di vittoria il primo posto sarebbe una certezza a 3 giornate dalla fine. Tati, Nona, Gudi, Marta, D'Amelia lungo a cercare Macchiarella, dentro colpo di testa di Macchiarella che non arriva a nessuno. Ancora dentro Marta, 3-2 Città di Falconara, completata la rimonta in neanche 7 minuti, 13:42 alla fine. Le Citizens si sono portate in vantaggio. Entrata con un'altra testa la squadra allenata da mister Francesco Massimiliano Neri. Agnello. Adesso si fa molto complicata per il Cavena che però sicuramente avrà altre partite per portare a casa l'obiettivo salvezza. Falconara che sembra veramente una macchina schiacciasassi in questo campionato. Furman sbaglia l'appoggio. Qui Pereira si porta la palla fuori. Tanto rassicuro Leonardo a tutti gli altri che riferirò sicuramente al mio vicino che si scusa ancora una volta per l'espressione utilizzata. Oliveira protegge palla in mezzo a 2. Pallone che alla fine esce. Oliveira riesce a conquistare il calcio d'angolo. Furman, fortissimo per Oliveira che in qualche modo mette giù, spalla alla porta la numero 14, trattenuta da Luciani, punizione per il Cavena, seconda infrazione commessa dal Città di Falconara. Ci prova Agnello, tentativo però che non preoccupa Di Biase, lontano dalla porta. No, sì, porta male, sì, parlare prima porta male, siamo molto d'accordo. Pereira, Tati. Pallo colpito da Tati, pallone che rimane lì, Marta! Si salva in qualche modo il Cavena. Tanto mi aggiornano, è finita al Palaconi di Cagliari, il futsal femminile. Ah, non è finita, e allora mi aggiornano male. La partita si sta ancora giocando, 4-4 tra Cagliari e Granzette. Cavena che ovviamente è interessata particolarmente a questa partita. Un pareggio farebbe sicuramente comodo alle Protte, metterebbe in difficoltà un pochino di più il Cagliari, che rimarrebbe in coda alla classifica.
compagine sarda che è stata particolarmente colpita da diversi casi Covid che non le hanno permesso di giocare tante partite. Ganzette che invece con il rientro di Darocia sembra aver trovato una marcia in più, ma ora pensiamo a questa di partita perché per il Falconara è importante vincere per questo primo posto. Capena oggi con parecchie defezioni, attenzione però qui non bisogna perdere la concentrazione. Agnello e mister Chiesa richiamano le compagne all'attenzione. È difficile sicuramente reagire dopo aver subito 3 gol quasi consecutivamente. Sbaglia Di Sabatino questo fallo laterale. Mentre intanto ci fanno i complimenti per la qualità delle riprese, quindi apprezza il nostro addetto che ringrazia. Tati. Continua a girare palla al Falconara, Capena che sembra stordita un po' dopo aver subito questi 3 gol. Ancora Tati, largo da Marta. Tati con il collo del piede, respinta la conclusione. Luciani, ancora Tati. Posizione defilata, prova a metterla dentro la numero 4. Marta non riesce a metterla dentro da 2 passi e poi commette fallo su D'Amelia. Terzo fallo del Falconara, 11:31 alla fine, potrebbe diventare un fattore interessante questo dei falli per il Capena, che però deve ritrovare un po' di concentrazione che nel primo tempo c'è stata, in questo secondo sta venendo un pochino a mancare. Ancora il Falconara con Tati di sinistro dentro, nega addosso a Furman, la tiene in campo la numero 11, prova a puntare Isa Pereira che forse controlla con un braccio, non secondo l'arbitro, che assegna anche il fallo laterale alla compagine ospite. Luciani. Tati a puntare Masini. Ancora nega. Tati dentro, nega in chiusura, non riesce a recuperare questa sfera. Ancora Tati. Isa Pereira se la porta sul sinistro, pallone dentro, D'Amelia cosa ha preso? Poi Marta qui forse spinge Agnello. Troppo frettolosa questa ripartenza del Capena dal portiere, molto spesso è stata provata questa giocata lunga che però per ora ha portato pochi risultati. Luciani, Isa Pereira, c'è stato il tocco di Nega e allora Marta lascia scorrere e si prende il calcio d'angolo. Dieci minuti alla fine, siamo a metà di questo secondo tempo, 3-2 per ora Città di Falconara che in poco meno di 7 minuti ha rimontato l'iniziale svantaggio di 2 gol. Ennesima rimessa in gioco, D'Amelia centralmente verso nessuno, recupera il Falconara, Isa Pereira può mettere in mezzo, chiude Agnello che per ora è sicuramente la giocatrice che ha giocato più minuti, quasi mai sostituita, la numero 19 Sara Agnello. Isa Pereira addosso alla propria compagna, anzi no scusate, era Marta che ha colpito proprio la numero 16. Tiro potentissimo di Marta. Rimane a terra Isa Pereira, entrano ovviamente i sanitari del Città di Falconara, speriamo nulla di grave per la giocatrice brasiliana. Spagnola, pardon. La conclusione di Marta l'ha colpita in piena testa. Si sente? Valerio.
Basta un pochetto. Valerio, si sente tutto, basta un pochino. Portoghese, ok, portoghese Isa Pereira. Al di là di tutto, speriamo che non si sia fatta male, anche se il colpo è stato molto potente, ancora a terra Isa Pereira. 9:45 alla fine, 3-2 Città di Falconara, si è fermato il cronometro. Momenti di preoccupazione per le giocatrici in maglia blu. Si rialza Isa Pereira, questa è la notizia più importante, al di là di tutto, esce sicuramente stordita fuori dal rettangolo di gioco. Verrà sostituita dalla numero 99 Pato Dalmaz. Anche Marta a sincerarsi delle condizioni della compagna, ovviamente tiro involontario che era destinato verso la porta di D'Amelia. Sulla traiettoria però è intervenuta Isa Pereira. Nega restituisce il pallone al Falconara che ripartirà con un fallo laterale dalla linea di metà campo. Marta. Luciani. Tati. Dentro, salva Masini su Pato Dalmaz. Ancora Tati, alza il ritmo il Falconara, se la porta sul sinistro, poi sul destro, ancora Tati, non c'è spazio per la conclusione, l'appoggio per Marta che non controlla, fallo laterale. Agnello con la punta in avanti. Tanto vi aggiorneremo sicuramente sulle condizioni di Isa Pereira che insomma sta venendo visitata anche dagli addetti dell'ambulanza. Fortissimo il colpo alla testa subito dalla numero 16 mentre riprende il gioco. 8:50 alla fine. Pato Dalmaz, Tati. Pallone lungo, Marta la mette in mezzo, pallone che rimane lì dopo il tocco di Diletta Macchiarella. Poi Nega prova ad uscire in un fazzoletto, non riesce l'italo-brasiliana. Pato Dalmaz, Marta. Tati, dentro ancora per Marta. Se la porta sul sinistro, respinge D'Amelia, Macchiarella è spaccata a mettere fuori, ancora Falconara che ora sta assediando la porta difesa da Francesca D'Amelia e da tutte le leprotte. Tati se la porta sul sinistro, altra conclusione, ancora Macchiarella di testa. Pallone dentro, ancora Marta sul fondo, dopo il tocco di Agnello, ancora calcio d'angolo, 7:55 alla fine. Ancora altra conclusione, difesa da Claudia Masini, la giovanissima classe 2005 chiamata in causa da mister Chiesa dopo l'esordio a Cagliari. Oggi sta giocando un minutaggio elevatissimo. Buona sicuramente la prestazione per essere una giocatrice alle prime armi in Serie A, ma qui ancora Pato Dalmaz che crea scompiglio nella retroguardia avversaria, pallone dentro, ancora addosso a Nega, rimane in avanti il Falconara, Capena che non riesce ad uscire.
La conclusione di Tati, D'Amelia non blocca il primo tentativo, il pallone scorre, non c'è fallo sul portiere, secondo l'arbitro, tutto regolare, si gioca, Tati, Luciani, ancora Marta, chiude Claudia Masini. Mentre sta per rientrare in campo Furman, proprio al posto di Agnello, che ora va in pressione su Tati. Cerca di uscire il Cavena. Ancora l'iniziativa di Luciani, ancora Macchiarella a chiudere. Falconara che continua ad assediare la porta avversaria con continue conclusioni. Eccolo qua, il cambio preannunciato, entra Maria Laura Furman, posto di Saragnello, è uscita anche Marta, che ha lasciato posto alla numero 13 Nona. Pato Dalmaz, spalle alla porta, prova a girarsi. Tati. Luciani. Prova a ripartire il Capena, ma ancora Tati prontamente in chiusura su Furman. Pato Dalmaz si gira, subisce fallo. Prima infrazione commessa anche dal Capena. Sul punto di battuta Nona e Luciani. Vediamo chi delle due si incaricherà della battuta. Si allontana Luciani, parte Nona, pallone corto dall'altra parte per Guti. Pallone che esce di poco. Chiama il time out mister Chiesa per cercare di riorganizzare la controffensiva del Cavena in questi ultimi 6 minuti e 31 di questa partita. 3-2 Città di Falconara, che ha rimontato l'iniziale vantaggio del Città di Cavena. A tra poco. Rientrano in campo le due squadre. Si ripartirà dalla rimessa dal fondo battuta da D'Amelia. A cercare Furman con la spalla la giocatrice argentina. Recupera subito però il Falconara. 6:25 alla fine. Nona. Pato Dalmazza si gira bene. Non c'è stato il tocco di Masini. Che sicuramente così giovane sta trovando ad affrontare alcune delle giocatrici più forti del panorama italiano e non solo. Agnello chiude Tati. Ferrera alza in campanile dal Maz con il sombrero, poi il pressing di Macchiarella. Nona, Tati, scodella ancora dentro, Furman a vuoto, pallone che rimane lì, Nona, Pato Dalmaz, pallone che passa, Furman salva con i piedi e poi D'Amelia blocca. Macchiarella in avanti come può. Sembra molto stanco il Cavena in questo finale di gara. Falconara ha comunque sempre gestito per tutti i 35 minuti finora trascorsi il possesso di palla e il pallino del gioco, però il Cavena riusciva comunque qualche volta a ripartire, mentre in questa ripresa sono state poche le occasioni del Città di Cavena, quasi nessuna. Tati, Pato Dalmaz,
Ancora Tati. Tiro respinto da Masini. Pato dal Maz. Tati. Tocca Saragnello. Blocca Francesca D'Amelia. Macchiarella con un braccio Pato dal Maz. Quarta infrazione commessa dal Falconara. Qui troppo fretta da parte di Macchiarella, che per battere questo pallone velocemente lo mette fuori. Guti intanto è libera di concludere. Altro contrasto tra Dalmazzo e D'Amelia, che riesce comunque a bloccare la sfera. Macchiarella per Agnello, buono il controllo della numero 19, brutto il passaggio invece. 3 contro 2, Nona, ancora D'Amelia in uscita, bravissima a chiudere lo specchio. Ottima prestazione di D'Amelia. Se c'è una sicurezza sulla quale il Capena può puntare, è sicuramente quella dei due portieri. Nona, Pato Dalmaz. Si gira ancora la numero 99. Poi scarico da Guti, ancora Tati. Destro-sinistro, ancora gran parata di D'Amelia. E poi Furman ad allontanare. Falconara che riparte dal proprio portiere, ma è già dall'altra parte con Nona che frena, ancora Tati, deve uscire Furman, pallone sul sinistro, poi sul destro, scarico all'indietro. Pato Dalmaz, c'è stata una deviazione che per poco non metteva fuori gioco D'Amelia. Sfera che esce a pochi centimetri dal palo. Il pallone che ancora una volta attraversa tutta l'area ma non raggiunge nessuno. Furman all'indietro da D'Amelia, che mette in avanti come può. Non può arrivare nessuno. Guti altrettanto frettolosamente in avanti, blocca D'Amelia. Agnello, nega. Tanto l'area tronca commenta 2-4, quindi deduco sia un pronostico. Allora cominciate a pronosticare anche voi quanto finisce a 3 minuti dalla fine. 3-2 per ora per il Falconara, che cerca la quarta rete. Qui Furman però glielo impedisce a Pato Dalmaz. Pallone che rimbalza e che viene messo fuori da Masini. Anzi, più il pronostico, che ormai è facile dato che manca poco. Diteci la vostra migliore in campo. Pallone dentro, Pato Dalmaz, la tocca Nega, può ripartire Furman, un 2 contro 2, il pallone largo per il capitano delle Leprotte, che viene però fermato da Tati. Nega lascia l'incarico della battuta di questo fallo laterale a Furman. Rispondiamo ad Antonio Finotto. Il Falconara sta giocando in maglia azzurra, Scavena con la maglia gialla maculata. È proprio la squadra in possesso di palla, il Falconara con Tati che riparte, pallone sulla destra per Nona, ancora dentro, non la tocca né Tati né D'Amelia, pallone che scorre via sul fondo. Di Sabatino, appoggio per Nega, Furman poi lungo per Di Sabatino, in copertura Dalmaz, lascia una presa facile a Di Biase, poi attenzione qua il rinvio lungo, ci ha provato addirittura di testa D'Amelia. 2 minuti e 14 alla fine. Nega, Furman prova ad allungarsi la palla, ma non riesce a tenerla in campo. (1:52).
Pallone buono di Dati per Nona, la chiusura di Di Sabatino, bravissima la classe 2000. Nega per Di Sabatino, 1 contro 1, viene fermata la numero 4, ancora Pato Dalmaz, atterrata da Furman che si prende anche il cartellino giallo, il primo della gara. A 1 minuto e 37 dalla fine. Quarta ammonizione stagionale per Furman che entra ufficialmente in diffida a 3 giornate dal termine della regular season. Il Capena, oltre a questa partita, dovrà poi affrontare tra 10 giorni il Cagliari per la giornata di ritorno, poi la domenica successiva il Granzette e le Leprotte poi chiuderanno il match nel derby tutto laziale proprio con le biancocelesti, con la Lazio. Marta con questo tentativo di destro, lontanissimo dalla porta, D'Amelia ancora a lungo a cercare la corsa di Furman, chiusura difensiva, Agnello per Nega. Ci prova in questo finale il Città di Capena, Furman, ancora Nega, Agnello, spalle alla porta, ancora Nega, conclude addosso ad un'avversaria, Di Sabatino, protegge il pallone, brava qui Di Sabatino, che riceve applausi da tutta la panchina. Nega, Agnello mette giù, buono il pallone per Nega, ancora Agnello, Di Sabatino, addosso a Marta, fallo laterale, ultimo minuto di speranza per il Città di Capena, a caccia di un 3-3 che avrebbe del clamoroso. Falconara che deve resistere questi ultimi 55 secondi invece per dare il via alla festa, chiude Nona, anzi scusate, Pato Dalmaz, pallone dentro, Marta la deposita in rete, 4-2, la chiude il Città di Falconara che può cominciare a festeggiare, le Citizens sono prime. Ha provato a scoprirsi il Capena e appena si è aperta un po' la difesa avversaria, il Falconara non ha perdonato. Mentre la Raggigli commenta il portiere del Capena bravissima, sì, prima partita da titolare, D'Amelia assolutamente una buona prestazione, ma insomma la qualità del Falconara sembra non essere seconda a nessuno. Ancora la palla dentro con il tacco Pato Dalmaz, 5-2 sull'assist di Dati. Giocata straordinaria di Dalmaz, si spegne un po' il Capena in quest'ultimo minuto, che continua ad avere questo difetto di subire gol in successione, quasi a coppia di 2, non è la prima volta che capita. Due squadre con due obiettivi diversi, due storie diverse, che per ora stanno entrambe rispettando i pronostici. Qui Furman però non si arrende fino all'ultimo secondo, ne mancano 10, Macchiarella per l'ultima offensiva della gara, Agnello non controlla bene. Suona la sirena, il Città di Falconara è primo in classifica a questa regular season, 5-2 sul Città di Capena che comunque riceve gli applausi della propria panchina. Grazie per averci seguito amiche e amici di PMG Sport Futsal, alla prossima!